Ogni tanto cambia. Lucio, siamo qua per parlare di letteratura, no? Siamo in mezzo ai libri. Quando è che hai capito che la letteratura ti avrebbe cambiato la vita? Chiede bastante tempo. Non so se la letteratura mi ha cambiato la vita, no? Certamente no, è parte di me, si è incorporato, sento che la professione dello scrittore è una professione bellissima, sono intensamente felice quando scrivo, quando sto lavorando, un romanzo, un racconto, ma sempre resto un cittadino, no? Che per me è più importante essere un cittadino, dopo sono un scrittore e la letteratura, con la fortuna di avere tanti lettori, non ha cambiato al cittadino Sepulveda, il cittadino è lo stesso cittadino degli anni 68, degli anni 70, da sempre, no? E non so, sempre mi ricordo un amico, un carissimo amico, un grande scrittore messicano, Paco Ignacio Taibo II. Un giorno una giornalista le ha chiesto: e la letteratura ti ha cambiato la vita? Oggi tu hai tanti lettori, vendi tantissime copie dei tuoi libri, ti ha cambiato? E Paco ha risposto: guarda, quando io ero un giovane che sognava con diventare un scrittore, mi piaceva tanto mangiare i fragoli con la panna, ma non potevo mangiare da più di mezzo chilo di fragoli con la panna perché mi faceva male. Adesso sono un scrittore conosciuto, con mille di lettori, che vendo mille di copie di libri e non può mangiare da più di mezzo chilo di fragola con la panna perché mi fa male, non cambia nulla. E credo che questa risposta di Paco io la prendo anche come una risposta personale. No, la letteratura non ha cambiato la vita. Però Paco dice anche che non sei più la stessa persona dopo che hai letto il diario di Anna Frank, lo cito perché è una frase che lui ha detto più volte: certi libri non ti cambiano la vita, però leggere certi libri ti aiuta a vedere le cose in certamente modo leggere ti fa migliore, non ti fa peggiore, ti fa sempre migliore. La letteratura è sempre una sorta di dolcissima fuga, no? Uno si va, si scappa dalla temporalità e torna alla temporalità, al tempo presente migliore, forte da tutto punto di vista, cioè dal punto di vista della sensibilità, anche della sensualità, dell'intelligenza. Sì, la letteratura ti fa bene, sempre. Senti, tu sei nato in Cile, a Ovalle, si chiama, credo, nel 1947. 49, scusa. 49. Hai detto prima, io ero nel 68, quindi nel 68 avevi 19 anni, hai partecipato in quegli anni lì, a inizio anni 70, alla grande esperienza democratica che c'è stata in Cile dopo le elezioni di Salvador Allende e via di seguito, quindi hai partecipato al primo 11 settembre della storia. Ricordiamo che l'11 settembre del 1973 venne un golpe militare, abbatté il governo democratico del Cile. Tu hai partecipato a quell'esperienza, dicevo, perché eri uno dei tanti giovani che erano coinvolti in questo momento di grande novità. Insomma, quello è stato forse, credo, uno dei momenti più belli della tua vita, in cui hai visto il mondo che si accelerava, andava di corsa, cambiava. Dopodiché, tu prima hai detto la letteratura è fuga, la tua vita è stata anche molta fuga, molto esilio, perché dopo sei andato in America Latina, sei venuto in Europa, hai vissuto in Germania, adesso sei tornato a vivere vivi in Spagna. Mi era piaciuto un discorso che avevi fatto, dicevi: a un certo punto della tua vita ti rendi conto che l'unico posto dove vuoi vivere è la tua lingua, cioè la tua lingua è in realtà, da tutte le fughe che tu puoi fare, da tutti i fenomeni che ti hanno spinto a cambiare, tutti i cambiamenti grossi, epocali che ci sono stati nella tua vita, poi alla fine la cosa di cui tu vai alla ricerca è la tua lingua. E tu nella tua lingua sei tornato ormai da quasi 10 anni, non mi ricordo esattamente quando sei andato a vivere a Ricon. 14 anni. 14 anni, vedi, per darti un po' i colpi. E
E come ti trovi adesso dentro la tua lingua? No. Scusate. È l'unico che si è dimenticato di più. È importante, eh? Zapatero? No. Scusa, no, mi sento bene perché non so, ho fatto veramente un lungo cammino per tornare alla mia lingua materna, la lingua spagnola. Certo, che ha detto Pedro, no? Io ho cominciato una partecipazione sociale, una vita intensa nel Cile da giovane. Perché il Cile è stato un paese molto speciale sempre, è stato un paese molto singolare nel concerto dei paesi latinoamericani. Un paese strano dall'epoca fondazionale quasi, perché la storia d'America ha qualcosa di comune. Il Cile è l'eccezione sempre in questa storia, no? Per esempio, nel tempo dell'arrivo degli spagnoli, dopo del viaggio di Colombo, al Cile non hanno arrivato i conquistatori con la croce e la spada per cercare l'oro, l'argento. Il regno della Spagna era assentato al Perù, il virreinato di Perù, e al sud del Perù c'era un deserto terribile che è il deserto di Atacama. E quando un capitano spagnolo, come uno dei conquistatori, no, Almagro per esempio, ha avuto l'idea di avanzare con la sua truppa in direzione al sud, a pochi chilometri del deserto di Atacama, gli abitanti originari, gli atacameni, gli hanno detto: guarda, non continuare al sud, perché al sud abitano una classe di gente che sono feroci, buoni soldati, terribili. In questo tempo la statura messa di un spagnolo, di un conquistatore, era 1,50 m, 1,55 m, erano piccolissimi. Oggi si vede per esempio in un museo che nella città di Almagro, nella Extremadura, come era la roba che usavano questi conquistatori. Erano un nano, erano così, una cosa incredibile. Pizarro era un nano, Cortés era oltre un nano, 1,45 m. E questa gente del deserto le diceva, questi abitanti dal sud, dell'altra parte del deserto, sono uomini di 1,80 m, forte, non continuare. E così non hanno incrociato il deserto, no? Fino al punto che il Perù, la ricchezza del Perù si è agotata e la conquista doveva di continuare. Era il mistero della terra che stava al sud del deserto di Atacama. E l'unico capitano spagnolo che ha avuto l'idea di incrociare il deserto era uno che si chiamava Pedro de Valdivia, e il secondo al mando della truppa di 200 spagnoli che hanno incrociato il deserto, è stato un poeta straordinario che si chiamava Alonso de Ercilla y Zúñiga. Tutto un personaggio, perché era questo che i francesi denominano come un bon vivant. Era un uomo che amava profondamente i donni, tutti i donni della Spagna di questo tempo. Ha avuto apparentemente un'avventura con una signora dell'aristocrazia spagnola, sposata con un militare. Il militare, quando ha saputo questa avventura della sua sposa con il poeta, ha convocato il poeta, gli ha fatto una sfida, sì, un duello con spada.
Il poeta non era un idiota, ha detto no, vado a America per un tempo fino a che questo idiota dimentica l'assunto con la signora e torno dopo di 3-4 anni. Così è arrivato anche al Cile questo poeta, hanno incrociato il deserto di Atacama e è arrivato all'incontro con questa gente grande, alta, forte, che erano i Mapuche. Sono due parole, Mapu significa terra, Che significa gente, la gente della terra. E dopo di una guerra crudele come tutta guerra, hanno finito con un trattato di pace che si è rispettato quasi 300 anni. Il nuovo regno del Cile, che si chiamava la Nuova Extremadura, finiva in un fiume che si chiama il Biobío, dove oggi c'è la città di Concepción, e al sud del Biobío cominciava la nazione Mapuche. Questa frontiera si è rispettata rigorosamente da parte degli spagnoli e da parte dei Mapuche, e è stato solamente dopo l'indipendenza del Cile nel 1810, quando il paese ha aperto il sud a una emigrazione centroeuropea, tedeschi, gente della Svizzera, della Croazia, gallesi, inglesi, anche italiani che hanno arrivato a colonizzare una regione che era proprietà del popolo Mapuche. Bene. La prima singolarità del Cile è stato che è l'unico paese che ha finito la conquista con un trattato di pace che è stato rispettato, e perché il poeta che accompagnava a Valdivia, Alonso de Ercilla y Zúñiga, è l'autore di un lungo poema epico che è un classico della letteratura spagnola che si chiama La Araucana. Gli spagnoli hanno denominato questi abitanti originari del Cile i Mapuche con il generico di araucanos, perché hanno scoperto che questa gente si alimentava sostanzialmente del frutto di un albero che si chiama araucaria, araucanos. Quando si è firmato questo trattato di pace, nel suo poema La Araucana, il poeta Ercilla ha scritto, parlando della gente del sud di Cile, versi che dicono nel vecchio spagnolo, Chile fértil provincia señalada en la región antártica famosa, de remotas regiones respetada por ser fuerte, principal y poderosa. La gente que la habita es tan altiva, tan gallarda y belicosa, que no ha sido por rey jamás vencida, ni a extranjero dominio sometida. La traduzione è difficile, ma credo che si capisce, no? E questo poema ha marcato qualcosa nella storia dell'America Latina e qualcosa nella storia del mondo. Era la prima volta in cui si faceva una riconoscita dell'oltre, del che è diverso di me, dell'enemico anche, che ha gli stessi valori che io ho portato, che ha le stesse forma di essere rispettabile che io conosco della mia cultura. E ha cambiato questa storia. E dopo di questa singolarità l'arrivo di questo capitano Valdivia, che non è andato al Cile per cercare l'oro e l'argento, sino per cercare terra generosa per coltivare. E nel gruppo di cavalli e di altri animali di carica che portavano questi 200 spagnoli che hanno incrociato il deserto, portavano pochissime croce e pochissimo armamento, portavano la pianta per fare il vino. E così nell'anno 1560
2 è prodotto in una parte del Cile al sud della città di Santiago, è il primo vino dell'America del Sud, no? Nella vigna di uno che si chiamava José de Urmeneta. Oggi esiste anche questo vino Urmeneta, è un gran vino, e la conquista ha avuto un altro senso, era una emigrazione. Era un'emigrazione di poveri della penisola iberica che si trasladavano a un altro paese, non per rubare il possibile oro o argento, si trasladavano per coltivare, per vivere in questa altra regione perdita del mondo, nel mondo australe. Questo marcava da una singolarità, e questa singolarità, con un'altra serie di cose che proprie del Cile, hanno fatto possibile, per esempio, che la nostra sociabilità, la sociabilità che io ho conosciuto come giovane, era una sociabilità legata, sempre collegata al sogno di fare un paese migliore, di trasformare tante cose che erano ingiuste nel paese e fare un paese più fraterno, più giusto, più egualitario. E così siamo arrivati all'anno 68, dove è cominciato il nostro 68. Credo che tutti, quasi i miei compagni della scuola, compagni del liceo, tutto il mondo era militante politico, militavano la giovinezza comunista, o i giovani socialisti, o in diverse altre manifestazioni politiche di sinistra. Anche la democrazia cristiana era fortissima, perché era una democrazia cristiana collegata a un pensamento cristiano di base. La giovanezza è stata sempre tegnita di questa partecipazione sociale intensa, no? Sì, siamo arrivati alla vittoria del presidente Salvador Allende in settembre del 1970. Già cominciato un'etapa di lavoro durissimo, intenso, ma allo stesso tempo un'etapa felicissima, perché avevamo la coscienza di un sforzo democratico e pacifico per trasformare la nostra società. E io ho avuto, non so, ho avuto grande onore nella mia vita, no? Sempre penso che è stato felicissimo, onorato, per esempio quando all'Università di Urbino, qui in Italia, mi ha fatto dottore honoris causa della facoltà di letteratura, o quando all'Università di Toulon in Francia mi ha fatto dottore honoris causa della facoltà di letteratura, o quando il governo francese mi ha nominato cavaliere dell'arte e la lettera della Repubblica Francese. E oltre a riconoscere che ho avuto che sì, mi sento molto onorato, ma il più grande onore della mia vita è stato quando ero un giovane di 21 anni e mi hanno comunicato che per merito culturale, politico e sociale passava a integrare il corpo della guardia personale del presidente Allende. E eravamo un gruppo di 180 giovani, donne e uomini. Il maggiore era uno che aveva credo che 28 anni, il più giovane 18, quasi tutti studenti, perché Allende aveva bisogno di, come lui diceva, aveva bisogno sempre del contatto con la gente giovane per la irreverenza della gente giovane. Voleva circondarsi di gente che lo criticara, con una critica rispettosa, ma una critica senza pietà. E chiaro, la polizia cilena ha preparato questo gruppo nella cosa minima della difesa personale, maneggiare un'arma, una pistola per la protezione del compagno Allende. È stata un'epoca intensissima e felicissima e privilegiata di essere insieme all'uomo, al miglior uomo che ha dato il mio paese, un esempio di umanità, un esempio di intelligenza.